UNO PASSA LA VIDA A SPARARE A ESTO OCCI I GIOVNI D'OGGI CENONO LA SABBIA IN TESTA LASCI UNTO BUSINESS DE MANE DE TU FIGIO NE MANO D'UN TESTA DI MINCHIA DUE TESTA DI MINCHIA TRE UNGOMMENSURABLE TESTA DI MINCHIA Avevo giurato che ti avrei rivisto per metterti le manette Ciao Marina, ciao Marina! Una soluzione ci sarebbe Bentornata in Serrela Così? Se li affidassimo a Mr. T Sapete qual è il problema di voi giovani? Che non conoscete il rispetto E se non conoscete il rispetto? Ve lo impariamo noi Ci sono i gesti che dicono tutti Ma che fai? Ci metteste la lingua? E' scivolata Ci vogliono solo far paura Noi siamo figli di boss A noi non ci tocca nessuno Dove sta mia bifia? E' così? Ti piace metterti nei guai? Se è l'unico modo per incontrarti In generale la situazione della classe non è brutta E' orribile Damone! Woohoo! Perché avete mandato noi rischiare la vita? Ma perché stiamo facendo la scuola, testa domenica E' sua la vettura che sta bruciando all'esterno? No! Come no? Come no? E' un figlio di merda E' un figlio di merda E' un figlio di merda Ma che fai? Ha veramente pensato?